Ciao ragazzi, oggi vedremo come sostituire la batteria e la RAM a questo Lenovo IdeaPad 3 15TL6. Svitiamo tutte le viti. Adesso aiutiamoci con un arnese sottile per aprire il coperchio. Scolleghiamo la batteria. Togliamo prima questa cover e svitiamo le tre viti rimanenti della batteria. Questo è il nome della batteria, vi lascerò il link in descrizione per acquistarla. Rimuoviamo la cover della RAM. Esistono due versioni di questo portatile, uno con 4 GB integrata più 4 GB rimovibili, oppure con 8 integrata e 8 rimovibili. Ufficialmente il portatile supporta massimo 16 GB di RAM, ma in tanti hanno aggiunto un banco da 16 GB, raggiungendo quindi 20 GB o 24 GB totali, in base al modello. Vi lascio il link in descrizione per acquistare il banco da 8 o da 16, in base a cosa preferite fare. Montiamo la RAM. La batteria, colleghiamo il connettore e richiudiamo tutto. Adesso controlliamo che tutto funzioni correttamente e avremo terminato il lavoro. Grazie per aver seguito il video e alla prossima.